Quando sono con te, chiudo gli occhi e già volo D'improvviso la malinconia se ne va Dai pensieri miei cade un velo Piano Poetry è un incontro tra un pianoforte ed una macchina da scrivere Si raccontano storie poetiche, civili, scavano nel passato Avendo insieme lo stesso sguardo, guardando il mare Il mio rapporto con il mare è viscerale Sono nato sul mare a Crotone E lì sono nati i sogni del bambino di Sergio Campagliere Che sognava di fare da grande il musicista E quindi la visione del mare è sempre presente nelle mie ispirazioni E tutto viene dal mare Pensate che i santi e le madonne sono arrivati dal mare Le parole sono arrivate dal mare Gli strumenti musicali, le spezie, tutto è arrivato dal mare E con noi in qualche maniera riconsegniamo tutta questa straordinaria poesia La poesia che ci è arrivata dal mare La riconsegniamo al mare attraverso le canzoni, storie, monologi La poesia, come i sogni, arriva sempre dal mare Sotto la neve e con il vento contrario Cercate quel verso mancante E fate l'amore Tu sola sei l'amore Tu sola sei davvero Prima di te, lo giuro Non era stato mai La musica è arte del divenire Qualcosa di molto profondo Che arricchisce le nostre anime E a volte anche le nostre coscienze I doni della musica mi hanno nutrito Hanno cambiato proprio la mia esistenza La poesia può essere una canzone Possono essere dei versi Ma ci sono grandi poeti che non hanno mai scritto un verso Ma hanno fatto qualcosa di poetico Perché la poesia ha anche azione Pensate che la parola poesia viene dal poiesis, dal greco Che significa proprio fare Di solito si pensa che un poeta non fa nulla Invece è il contrario Il poeta fa, agisce, osserva il mondo E lo racconta e lo canta È quello che facciamo in questo viaggio sentimentale Appassionato e civile in piano poetri Questa comunanza, questa voglia di stare insieme E di condividere messaggi di pace Questo è il nostro spettacolo Uno spettacolo sincero Se state cercando un verso per la vostra vita E aspettiamo a teatro Con piano poetri Solo dentro al cuore Di chi non l'ha cercato E aspettiamo a teatro E aspettiamo a teatro E aspettiamo a teatro